Allora, senti come si sta bene e pensa al capitano? Madonna, non la fa, no? No, non la facciamo, non la facciamo, scappiamo Ma siamo dei voglioni a aspettarlo Ma forse non ha capito, quello che gliene frega a cazzo Il capitano, ti rispetto, tu t'aspettiamo, però erotico di ogni, siamo raffreddano e noi andiamo Andiamo? Andiamo, non aspettiamo il capitano Il capitano sta v cono Chi sono ancora il capitano? Sìììììììììììììììììì Andiamo Che abbia amati Andiamo, va, dai Grazie a tutti. L'autorevolezza si conquista sul campo non abbandonando la squadra, si è una merdaccia. Capitano, io sono un po' più delicato. Ma chi cazzo ti ha fatto? Ti abbiamo aspettato un quarto d'ora. Il gruppo ha detto sti cazzi del capitano. Venezia, dì la tua, dì la tua. Mi dispiace, ti voglio bene. Che ti devo dire? Che rinde culo. Che rinde culo. Grazie a tutti.